Nella testata non ha più contatto Può darsi che loro siano degli emarginati o squilibrati, ma con le giuste motivazioni possono essere quello che ci occorre La multa del zanonato chi si droga, sia da queste parti Io mi ho domandato qualcosa E fa fatica scrive, è vero Vai, ti ho capito Poi è molto di farlo, Kini E' un assassino, capito? Vai, che devo! Escapa Credi che mi trasformo in iglenni number 3, Gioca Sì Gioca, il ladro Gioca, il briaro Gioca, il briaro Sì, lui, per il caso di a bueo Quando ti fanno Ma il cuore Il suo pane Nani, dimmi la verità Perché non ti vuoi E sfidare Paolo Puta di Akane! Gabbene! Chi ti ha la paura di Akane, ti cagli l'osso. Mi sento parlando di figlia del tuo mare. Che cosa dico? Anche venerdì di Akane! Figlia è nastro! Tu invece sei il dio di cosa? Io è cantero di Dio! Oddio, porno. All right, let me see him once more. That's a nasty nose. That's so big. He ate better than me. Bye! Signs!